Saluto ma assorto Perfetto Tanta roba Il vostro ventaglio qui Il mio ventaglio finalmente Ma come sarà finito qui Boh Ma questo il ricordo che io Dall'altra parte Che legnata hai tirato? No che cazzo Dai Allora tu dovresti mettere in braccio a qualcuno Sì dai 18 in macchina Mettici la sicura così Che non esplode la porta Smettaci fuori qua E' un video E' bella Metti la macchinetta qua E' un video Vero Ma mannaggia le puttane Vero Masticasticazzi Bela Bela Vero Eeeh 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 Grazie Grazie Grazie